Si tengono Arenati! Spara dietro, davanti e dietro Che voglia? Come venire? Si T'ha detto alla canale Qua con io se ne giuro Dio questa roba Devi buttare l'esatto Adesso ci sta girando Teo dai Teo dai Ti faccio un primo piano Teo Fai Il mare è mosso Il mare è mosso Ah Vedi Vabbè Nooo Cazzo quasi finito le pile Nooo Tu mi capi ai pili Ce l'ho io dietro Tino Noi Noi iniziamo a capire come si fa C'è loro giriamo in ginocchi No sdraiati il contrario Deo state più indietro Deo stai più indietro e sdraiati Ah per adesso? Si per adesso Perché sennò tocca sotto davanti Si spacca C'abbiamo anche il rifornimento C'è C'è